Grande Ivan Gennaro Gattuso, tanti tanti auguri per i tuoi 40 anni, è un traguardo veramente importante. Un grande bocca al lupo per la tua nuova avventura, ti auguro di fare altri 40 anni seduto sulla panchina. Per riuscirci magari ti do un consiglio, stare tranquilli a volte aiuta. Un abbraccio grande al tuo amico Paolo. Ehi Larino Gattuso, augurone! 40 anni? Sembra 50. Davvero? 40? 40? Caspita ora lo sei invecchiato eh? Scherzo, augurone, un abbraccio direttamente dal Brasile, ca fu. Ciao Gattuso, ciao bello, bocca al lupo! Ciao Rino! Non so se ti chiamo Rino, se ti chiamo Mister, comunque ti voglio fare i miei auguri. Buon cumpleanno, che Dio ti benedica sempre. Un forte abbraccio e sappi che c'è sempre qualcuno qui che ti fa sempre per te Rino. Un abbraccione amico mio, ciao ciao! Ma ti ricordi quando ti rubavamo il telefono e scrivevamo messaggi assurdi a tutti? Poi dopo ti arrivano le risposte, ci prendevi e ci ammazzavi di botte. Che bei tempi! Grande Rino! Voglio augurarti tantissimi auguri di buon compleanno, ricordarti che ti voglio bene e mi raccomando non mollare perché adesso è un compito difficile ma sono sicuro che ce la farai. Grande amico mio, un abbraccio! Ciao Rino! 40 anni, tanti auguri, un riguardo molto importante. 40 anni di tanto successo. Siamo arrivati al Milan insieme e abbiamo condiviso tanti belli vittori anche in momenti difficili. Io spero di conoscierti tanto bene, perciò io auguro ai tuoi giocatori di mettere in campo la stessa grinta che avevi tu. Ti auguro con il tuo giocatore e con il Milan di vincere tante tante belle cose. Amico mio, per favore smetti di urlare in campo perché se no non riesco a vedere la telecronica e non riesco a vedere la partita. Vorrei anche sentire qualcuno altro, non solo la tua voce. Tanti auguri di buon compleanno, ti voglio bene. Caro Rino, state lo mio, ti voglio fare tanti auguri di buon compleanno. Io mi ricordo come aspettavamo tutti il 9 gennaio, come contavamo giorni, orari, minuti per festeggiare il compleanno di Nino Gattuso. Adesso siamo lontani, però ti dico che tu sei sempre nel mio cuore perché tu sei una persona splendida, bravissima e ti voglio tanto, tanto bene. Un abbraccio e ancora buon compleanno. Poca lupo fra te. Caro Rino, sono qui bello incravattato per farti gli auguri di buon compleanno. Io 40 li ho già fatti, anche se come ben vedi mi mantengo molto meglio di te. E qui c'è un mio amico qui che, non so, l'ho trovato qui per strada e volevo farti gli auguri. Non so se lo riconosci. Ciao Jenny, volevo farti tanti auguri di buon compleanno. Vedi come hai vestito bene, anche Andrea? 40 ma sono due mesi che sei almeno, sembra che ne hai 50. Io sono ancora un giovanotto in pensione, anche se ho un anno in meno di te. Poi hai trovato un nuovo lavoro adesso, no? Sì, adesso lavoro pescheri. Però poi ci raggiunge anche Rino quando smette Rino. Quindi tra qualche mese. Ciao Rino, ti vogliamo bene Rino Gennaro. Ciao Rino, tanti auguri. Rino, se non ci inviti alla tua festa di compleanno. Veniamo a casa tua, rispondiamo a pescheria. E soprattutto sbaglierei gli ultimi cambi, tutti i cambi che fai li sbaglierei tutti. Fai entrare i difensori, ciao, non capisci? Ciao, ciao.